Miei piccoli e grandi amici, miei grandi e piccoli amici, miei amiche, un saluto a tutti dal vostro Gino Vox, il vocalist ufficiale di questo canale molto ritmato. Se siete alla visione di questo video, molto probabilmente perché siete interessati a sapere qual è la classifica degli youtubers con più mi piace, anzi con più iscritti al canale, che quindi piacciono molto. Questa sarà una classifica molto densa, come sentite dal ritmo che pompa, perché io pompo la musica. E allora andiamo dalla 10ª posizione a salire. Si parte con Scottex, 1.018.000 iscritti circa per la sua 10ª posizione. Bravo Scottex, se vieni a casa ti faccio anche fare un po' di pulizie con questo nome molto simpatico. Nona posizione invece per Anima, ma che bel nome, molto esoterico, Anima. Nona posizione con 1.025.000 iscritti. Saliamo di una posizione per trovare invece Yotobi, un esperto di cinema e non solo. Quanto è divertente sto ragazzo, bravo Yotobi. Ti saluto e vado avanti con Ciccio Gamer 89, un canale gaming veramente eccezionale che ha totalizzato 1.115.000 iscritti. Bravo Ciccio Gamer, bella 7ª posizione. Si sale adesso e andiamo a fare visita a Franco Matano, questo pazzerello scherzellellone che fa tanti giochetti alla gente in giro per l'Italia. 1.131.000 iscritti al suo canale. Bravo Frank, un saluto da Gino Box. E si sale perché lo spettacolo continua, the show must go on. E the show, proprio loro, sono in 5ª posizione con 1.169.000 iscritti. E attenzione adesso alla 4ª posizione, un'altra testa di serie che neanche so leggere il nome, Stephanie però lo chiamo, anche se c'è un bel 3 di mezzo, 1.307.000 iscritti al suo canale, ancora un record. Forza pompatemi la musica dalla regia, grazie, un altro po' di volume, che sono nella zona calda. Sono al podio, terzo posto per il vostro caro Dexter, 1.484.000 iscritti al suo canale, bravi. Attenzione, seconda posizione per una coppia che fa sbellicare dalle risate, i Pantellas. Quanto sono terribili questi ragazzi, un giorno li intervisterò, ve lo prometto. 1.654.000 iscritti al loro canale. E si sale, non fa male, sale anche il volume che cresce, spacchiamo le casse, alzate i volumi dei vostri computer per accogliere lui, il re dei pienoni, il re delle visualizzazioni, il re degli iscritti dei canali YouTube, Favi J al primo posto. Un saluto Favi, continua così, al momento sei l'indiscusso numero 1, a meno che un giorno io non riesca ad avere un po' di iscritti. Anzi amici, datemi una mano a far crescere il mio canale, iscrivetevi e se il video vi è piaciuto e l'avete trovato utile e molto attendibile fate yeah nei commenti. Se non vi è piaciuto scrivete oh nei commenti. Se invece volete vedere un'altra classifica meravigliosamente condotta dal vostro Gino Vox fate yeah oh nei commenti. Un saluto a tutti amici carissimi, ai più piccoli raccomando di non stare sempre appiccicati al computer o agli smartphone, ma ogni tanto leggete magari i libri consigliati da Iena King, il mio amico, il re di questo canale. Vi lascio a lui, ciao, divertitevi sempre, un bacione, ciao! In tutte le librerie d'Italia e in tutti gli internet bookshop ci sono L'Industria del Male, un libro fantastico per giovanissimi lettori di cui io, Iena King, sono il protagonista, e poi un autentico capolavoro, Elfio e i Satanelli, un fantasy alla Harry Potter ambientato nel mondo del calcio. Nella descrizione del video che state vedendo trovate l'anteprima di tutti e due i libri, assolutamente da non perdere. Buona lettura e buona vita a tutti, dal vostro Iena King.